una città di pescatori. Si arriva per prati d'acqua, dopo aver agitato paesi, costruiti come scene di teatro di altri tempi, e panorami di alberi con terreni erbosi, di un verde prepotente, sul precipizio azzurro del mare. Il vaporino a tratta al molo arioso e subito ci accolgono i più vivaci sorrisi accresciuti dalla luce. La città è il nostro guscio d'ostrica, dove tra riflessi di madreperla la vita fermenta. Sui gradini del primo ponte, vecchi pescatori curvi e frettolosi raggiustano le reti bruciate dal salso, tenendole tese con le dita dei piedi. Più avanti ci si accorge del temperamento isolato della gente, insistente a guardarci e a commentare sulla stoffa del nostro pastrano. Il ritorno dei pescatori. Per il giorno dei santi Felice e Fortunato, patroni della città, i pescatori ritornano. Nel pomeriggio della vigilia, stando distesi sulla lunga diga che si protende verso il mare, si scorgono vele sempre più fitte all'orizzonte. Avanzano. Dallo stormo innumerevole si districano e a due entrano nella laguna. Gialle, macchiate di nero alle punte, passano rapide e rasente alla diga. Allora gli uomini in piedi stanno occupati alle reti e rivolgono i volti foschi, curiosi a guardare. Si sentono le voci dei pescatori e un canetto che abbaia. Seguono vele bianche con grandi numeri scritti a rovescio e una croce o una colomba o un'ancora. L'onda si apre arricciata e arriva a coprire gli angeli suonanti, le trombe dipinte sulla proa. Tutto il pomeriggio, tutta la sera, tutta la notte continueranno ad arrivare. Entrano nella laguna, ammaiano le vele e imboccano a remi il canale di San Domenico. I ragazzi che giocano sulla riva, come le scorgono spuntare dall'angolo dello squero, subito le riconoscono e fuggono nella calle dove la madre sta sulla porta, accanita alla chiacchiera, e gridano con un allarme più che con un impulso di gioia: «Se arriva mio padre!» La donna si ritrae in casa. Il bradozzo attracca lentamente e lentamente, rivolgendosi prima avide e timide occhiate sulla riva, gli uomini continuano ad appostare le vele, ad avvolgere le funi, levano il timone dai cardini, alzano le reti ad asciugare. Appena rispondono a qualche saluto di amici seduti all'osteria. Il padrone sorveglia tutto, perché si è messo a posto, e non bada alla moglie e alle figlie, che sono già sulla riva. Non si salutano, sono fieri, non vogliono far vedere agli altri che si desiderano. Poi nella chiusa camera li baceranno, le ameranno, le bastoneranno. Ora sono mezze parole che si scambiano. Gettano a loro il sacco della biancheria e tolti i pesanti zoccoli scenderanno a terra, passando agili e massicci sulla stretta barra. Sentono la terra sotto i loro piedi e la città da mesi non più rivista, con le calli piene di donne, col corso pieno di caffè e di concertini, sarà tutta per loro. Entrano nelle loro case, le mogli si sentono come accusate, non parlano per prime, attendono di essere interrogate, tanto temono di ritardi. Sanno che sono sospettosi, che la lunga assenza ha accumulato gelosie e diffidenze. Li rasentano amorose e mute, non osano guardarli nel volto annerito. Spiano le loro mani salde come martelli e con abbandono si sollevano i capelli sulle tempie. Essi guardano il loro muoversi umile e guardiano.
bingo. Poi vogliono biancheria nuova e si ritirano nella stanza quasi interamente occupata dal grande letto e da tutti i vecchi doni di nozze. I giovinotti sentono subito l'aria più pesante e più ferma e si fanno irritati e violenti. Hanno quasi 20 anni, fremono nervosi, ordinano di preparare le scarpe di vernice, il vestito, la cravatta a larghe zone gialle e rosse che non si trova, e scaraventano le sedie contro il muro e gridano bestiali. Nel pomeriggio della vigilia di questa festa dei patroni della città, le botteghe dei barbieri rigurgitano di pescatori. Si siedono trionfanti sulle poltrone, godono degli specchi che riflettono il loro volto possente, dell'aria profumata che respirano, della tela bianca che li avvolge. Le chiome dure vengono rasate alla coppa e alle tempie, scoprendo la pelle non abbronzata dal sole. Viene la sera e padroni e marinai, già diventati altri, camminano lungo il corso o stanno seduti alle tavole delle osterie nelle calli. Dimenticati e deserti, accostati gli uni agli altri, sminuiti come cose morte, stanno i loro velieri nel canale di San Domenico.